Fatti sotto, figlia! Tu, maledetto capoletico! Nella bella Verona s'apri la nostra scena, dove fra due famiglie di mali nobiltà si rinnò una lotta d'arrancore a Dio. Che fraterne mani sporca sangue fraterno! Dimmi, Giulietta, cosa ne pensi di sposarti? Se l'amore è stato duro con te, tu sei duro con l'amore! Quando, di tutti i giorni dell'anno, arriverà la notte della vigilia del raccolto, lei compierà quattordici anni. Andiamo! Il tuo cuore è come una nebbia, che si colma tra l'amore e il mio sospiro. Fai come vuoi! Tra me e te è tutto finito! Bene, amici miei! Che si aprano! Venga! Sì! Siano maledette le vostre famiglie! Viva! Viva! Romè! Perché sei tu, Romè? Giovedì! Prendi tutta me stessa! Ma io ti prendo in parola! Non puoi parlare di quello che non prò! Mille volte buonanotte! Cosa ne dite di giovedì? Signore, vorrei che giovedì fosse già domani. Via, via, ma scolare dove vuoi, ma non in casa mia! Sì, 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 sì!